Che? Che? Cosa? Chi da? Che? Chi ha? Chi ha? Chi ha? Ma che? Ma che? A chi? Chi da? Chi ha? Chi è? Che cosa? Questa cosa? Ma che? A chi? Che cosa? Chi da? Ma chi ha? Che cosa? A chi? Ma che? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda l'orologio, ma guarda per il minuto, ma guarda per il secondo e non passa mai. Io che ti volevo così bene, ti amavo e ti mi lasci. E ti? Ti amavo e ti mi lasci. E ti? No, dovevi fare? E ti? No, dovevi fare? No, dovevi fare? E ti? No, dovevi fare? Ah, come mi manca garla. E' amato. E' te grazie. D'amavo. E' te miraj. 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 Grazie a tutti. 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 Justicia. Injusticia. Grazie a tutti.